Presidente, un corso di aggiornamento, oggi si parla del caso Tandoi, giornalisti e avvocati insieme, ecco il suo punto di vista. Ieri sera c'è stato un grande exploit, una grande affluenza, tantissimi erano gli avvocati presenti, ecco anche una sua riflessione in merito. Credo che sia un'iniziativa senz'altro meritevole di elogio il fatto che oggi riviviamo in quell'episodio che ha formato oggetto dell'opera teatrale di Michele Guardì. Come ho detto in altre occasioni, fu un momento particolare per la città di Agrigento, che si trovò al centro di un clamore non gradito e non gradevole. Questo però consentì alla città, o almeno ad una parte di essa, di riflettere su certi momenti, su certi aspetti della vita cittadina e di rimediare a ciò che prima non si era fatto. Diciamo una grande soddisfazione, perché avere un spettacolo nella città che è stata protagonista della vicenda e avere il riscontro che abbiamo avuto dà una grande soddisfazione. Devo dire sinceramente che io mi aspettavo un risultato positivo, però non di questo genere, quindi sono particolarmente grato ai miei concittadini per l'accoglienza che hanno riservato a un lavoro e devo dire a una compagnia di attori tutti straordinariamente bravi che mi hanno onorato di un'interpretazione forte di un testo che io ho scritto con tanto affetto, con tanta attenzione e con tanta cura. Giovanni Taglialavoro oggi a mediare su questo interessante approfondimento, questo corso di aggiornamento sul caso Tandoi che ha visto ieri sera un grande successo. Il caso Tandoi è un'opera teatrale, ma è anche un modo per riflettere sulla storia di Agrigento. È una data importante, il 30 marzo del 60, scopriamo una città violenta, una città in cui ceto politico, ceto amministrativo statale è colluso con la mafia e scopriamo anche dei magistrati che non sono molto lucidi nelle loro indagini. L'altra data importante è il 19 luglio del 66, il giorno della frana. Da queste due date credo che noi possiamo trarre degli insegnamenti per il presente. Allora l'opera di Michele Guardì ha questa grande importanza anche politica e sociale e culturale, oltre che artistica, di farci riflettere su alcuni nodi fondamentali del nostro presente.